Ho sete. Come stai? Come ti senti? Ti senti meglio, Artù? Male, è finita. Ma che vai dicendo? Ormai il peggio è passato. Ma che paura che mi hai messo. Giorno e notte sono stata vicino a te. Pure di notte? E dove hai dormito? È lì, sulla poltrona vicino a creatura. A tutta la gente ho dovuto dire che è stato uno sbaglio, una disgrazia. E la stessa cosa devi dire a Willem, capito? A lui più che a tutti. Sì, però tu l'hai fatta apposta. Ogni uomo è libero di disporre della sua vita come vuole. No, non io vero per niente. E poi è peccato mortale e tu vai all'inferno. Senti, Artù, ma perché l'hai fatto? Sono fatti miei. Ah, vabbè, se non teniamo fiducia nemmeno nella famiglia, buonanotte. Artù, senti, se tieni qualche dolore, qualche dispiacere, dillo a me, dillo all'Annunziata tua. Ma che dolore, l'ho fatto per vedere che c'è stata dall'altra parte. E dove? Dietro la morte. Vuoi sapere che ci ho trovato, tu che dici tanto? Niente. Assolutamente niente. Solo buio, senza nessun ricordo. Hai capito? Né paradiso né inferno. Arturo, ma tu sei proprio pazzo. Arturo è pazzo, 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 pazzo. E io sono felice perché adesso è vivo, è vivo, è vivo. Arturo, ma tu sai ballare? Io. Sai che facciamo? Quando tu stai bene, andiamo a ballare insieme, eh? Sì, però adesso devi dormire. Su, mettiti sotto le coperte e chiudi gli occhi. Io sto qua vicino a te. Su, gli occhi.